perché vi riempite di lacrime quando vorrei sorrideste alla vita che forse le bellezze dell'universo vi rattristano anziché farvi gioire non vedete quanti indachi nel cielo quante sfumature nella terra e nelle chiome verdi degli alberi gioite alla nascita del sole fino a quando saluta la vecchia luna saziatevi di colori fino a farne scorta per quei momenti in cui tutto sarà buio e se vi bagnate perché tutto questo invece vi entusiasma anch'io sorriderò con voi felice di essere una macchia in questo meraviglioso universo di colori grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti